Poi mica Luca, io ti rendi un po' schiaffi qua, mica Luca qua, eh? No, ma non hai bisogno di sempre riposare, Davide, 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 Ascoltami, Davide. Per questa città ha fatto la gallera, la denuncia, il figlio, te non sei nessuno qua, eh? Ma noi abbiamo fatto... Te sei una merda, te è Gallo, dov'è Gallo? Eh, il Gallo non c'è, allora, allora, da te, ma ci sono io. E cosa c'è, quello fai a te? E ora, come c'è? Ma che dobbiamo farti fare? E loro sono già anche critici, c'è schifo, c'è caro, spavisci. Dai cazzo, non ti vogliamo, va, non ti vogliamo. Voglio andare pianelo a giocare, hai capito? È da lui che ci vedete in giro, è da lui che ci vedete in giro, capito? È da lui che ci vedete in giro, merda, c'è una merda, vai via! Ti stracasso, di opolo, merda, c'è una merda! Te Gallo e Gallina, chi c'è in mezzo? Le gazzoni? No, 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 martite, è una merda di ster. No, io ti faccio vedere. Ma accudete un'altra merda. No! No! Chi c'è di sicurezza? No! Ma non mi devi dire quelle scurezza! Ma ti tocchi qua! Ti mi punti a dente! Non sei capace! Ma ascoltami! Eh? Mi togli anche gli occhiali! Ma mi toggo gli occhiali perché ti guardo bene in faccia così non mi dici che non puoi fare! Eh! Che lo sai? Io sono una persona! Eh! Io so che lo sono! Sono una persona! Ma allora! Sono venuto in giro! Ma non si vede di ricastelli! No! No! Non l'ho fede alla decima! Non l'ho fede alla decima! Io sono io ho fatto due anni in capitale! E te sei che cosa hai fatto? La Lucca e le falli la Lucchese! No! La Lucchese il giorno 22 non fallisce! Chiama, chiama. Tu si zichi che gli hai il solo! Tu si zichi! Terza categoria però!